Il borgo medievale di Bucciano si raggiunge attraverso una bellissima salita alberata da cipressi, tipici della Toscana. Lungo la strada troviamo una vecchia lavanderia ridotta a rudere che testimonia le antiche origini contadine del borgo. La chiesa di San Regolo risale al 1260 ed è affiancata dal campanile ottocentesco, costruita con pietre dell'antica pieve di barbinaia. Visitando il centro abitato di Bucciano possiamo osservare la particolarità delle case che rispettano le origini medievali del borgo. Un paese dalle antiche origini che offre un panorama di vallate ricoperte da boschi. Tu sei un piccolo fiore per me e l'odore che hai.